Sembra che il vostro riposo sia finito, Titans! Fratello Vlad ha rapito il consiglio municipale! Titans, go! Dobbiamo andare! Già, ma non ho voglia di teletrasportarmi dall'altra parte della città! Bene, visto che voi siete pigri e fuori esercizio, andrò con l'altro team! Qual è l'altro team? Oh, non lo conoscete? Un uccellino potrebbe parlarvene! Amico, cos'era? I Teen Titans incontrano il team Robin! Lui è Robin! Ciao! Robin! Oh, ciao! E infine, Robin! Come va? Wow! Ci sono tre nuovi Robin! Oh, ce ne sono anche altri! Caspita, il nostro amico Batman ha diversi partner! Noi siamo il meglio del meglio! È vero, Robin! Adesso, se ci scusate, abbiamo i consiglieri da salvare! Robins, go! Missione compiuta! Bel lavoro, Robin! È anche merito tuo, Robin! Caspita, Robin! Sei stato forte! Ma avete visto Robin? Robin ha robinizzato i Robin! Quando ho visto Robin e il Robin! Robin, Robin, Robin! Robin, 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 Robin! Robin, Robin, Robin! Robin, Robin, Robin! È tutto sistemato! Il missile è pronto al lancio! Non finché ci siamo noi! I Titans! Oh, ragazzi, come siete seri! Abbiamo smesso di giocare con voi, Ive! Davvero? Ma che sfortuna! Come possiamo fermarlo? Con la nostra affidabilissima potenza di fuoco! Avete fatto un lavoro da veri eroi, Titans! Acqua, Led! Volevamo sistemare il vostro caos, ma sembra che abbiate tutto sotto controllo! Potresti ammettere di averci giudicati male! Sembrate davvero molto seri! Sono preoccupato! Non è che lo siete troppo? Come, Ozzy? Tu non sai che significa essere metà robot e metà uomo! Andiamo via di qui, Titans! Dobbiamo occuparci di una questione di vita o di morte nel settore mucamuca! E qualcosa mi dice che questo è soltanto l'inizio per noi! Nuovo piano! Robin, che stai facendo? Non credi di stare andando un po' troppo oltre? Il troppo non è mai troppo! Pensateci! Cinque Robin in un'unica squadra! Ognuno con la sua forza! Ah, chissà quali sono i miei cinque tratti caratteriali! Eroico, sicuro di sé? Senza paura? La bellezza è un tratto della personalità! Beh, c'è solo un modo per scoprirlo! Non cinque Robin! Oh no, quello è il suo lato folle! Devi essere perfetto! Devi essere perfetto! Devi essere perfetto! Oh no, perfezionista è il lato peggiore! Perfetto, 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 perfetto! So che sei stato tu! Di la verità, ora parla, parla! Questo deve rappresentare il suo lato ossessivo! Non sono ossessivo, sono solo concentrato sui dettagli! E questo a fare di me un grande detective! Parla! Ce l'hanno tutti con me! Tutti con me! Andate via, andate via, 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 via! Riconoscere le tue paranoie dovunque! Titans, go! Go! Perché nessuno di voi si muove? Ascoltatemi! E il maniaco del controllo, fine? Sì, conosco bene tutti e cinque. Dobbiamo rimettere i Robin dentro il prisma! Questo mai! Non riuscirete mai a ricombina... Le regole di Robin! Boo! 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 Ho detto boo! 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 Non sapete nemmeno perché buate! È un grosso libro col tuo nome sopra, non serve sapere altro. È un regolamento completo sulle regole da seguire. Regola numero uno, seguire le regole. Le altre regole strada facendo. Titans, go! Regola 213, le mele vanno mangiate dal basso verso l'alto. Basta con queste assurdità laterali e quando si getta il torsolo... Oh no! Non lui! Tu hai salva da palazzo senza fuoco ora. No ringrazia, Nibor! Perché quel tipo salva quei tipi dal niente? E perché sembra uguale i denti qua a te? Solo che lui è leggermente più fascinoso. Regola 75, io sono quello fascinoso. E lui viene da Mondo Bizzarro, dove ognuno è l'opposto di qualcun altro qui. È il contrario di me, quindi manca di intelligenza, di leadership e delle mie incredibili doti atletiche. Ragazzi, vi presento Nibor. Arrivederci, spiacente di conoscervi. Wow, che maleducato! È il modo in cui parlano su Bizzarro, dicono il contrario di quello che intendono, quindi per lui sopra vuol dire... Eh, di lato? Risposta sbagliata. Di dietro. Prova di nuovo. Eh, è tosa erba? No. Cosa ci fai qui, Nibor? Titan di Bizzarro dice me fa grande lavoro di leader e cacciato via, quindi ora Nibor protegge Jump City. Oh no, cane preso in ostaggio! Dovremmo portarlo alla torre finché non capiamo cosa farne. Sono troppo sfortunato. Oggi ho lavato la macchina ed è già piena di cacca di uccello. Scusa, colpa mia. Oh! Che ti è successo? E perché hai fatto la cacca sulla mia macchina? Ho provato a ottenere i superpoteri. Hai provato a ottenerli trasformato in gallina? Eh, purtroppo non ha funzionato come speravo. Hai capito finalmente che avere i superpoteri è una vera disgrazia? Ma dai! Questo non conta! Un secondo! Non conta, visto che non ho i superpoteri! Vorrei quasi farteli avere i superpoteri, solo per darti una lezione. Puoi darmeli veramente? Oh, certo che sì! Ma tu devi essere sicuro di volerli con tutto il cuore! Era un sì! Ok, ma prima di riceverli dovresti fare una cosa? Quale? Lo sai cos'è? Non cadere dalle nuvole! Non farò la gallinella per voi! Gallina dance! No! Gallina dance! No! Ballo della gallina! Ballo della gallina! Ballo della gallina! Contenti? Mi hai fatto quasi sorridere. Sei bravo! Penso che ci sia cascato Buia! Wow, abbiamo catturato un folletto È davvero tanto, tanto piccino Ho l'altezza di una persona normale Ti abbiamo intrappolato Esaudisci i nostri desideri Lo sapete, non sono più un folletto Se lo sai una volta, lo sai per sempre E i desideri, ora Richiesta per desideri? Negata Continua a dire di no E riceverai legalmente dei pizzicotti Voi non lo fareste Pizzico! Fermatevi! Pizzico! Dai ragazzi! Pizzico! E va bene Dindirinditro e desideri esaudisco sì Che bello! Il primo, dacci i cappelli Forte! E il secondo? Vogliamo l'attesa dei cappelli? Dai, il lato! Oh! Questo è super mitico! Lo stile è super mitico! È come se la mia faccia andasse da questa parte Mentre il cappello va dall'altra Forte! Chiedetemi l'ultimo desiderio Non ho più intenzione di trascorrere ancora altro tempo da folletto Come mai non ti piace essere un folletto? Perché è orrendo! L'impulso di riparare le scarpe giorno e notte Per non parlare della gente che cerca sempre di rubarti i cereali Quando vuoi solo fare colazione in pace E peggio di tutti Si diventa ossessionati dall'oro Tremate davanti alle cattive intenzioni di Stella Rubia la Terribile! Io sono il cyborg Con il prima di cyborg sembro più cattivo Il cyborg Tremate davanti al demone di Azeroth! Salutate Dick Gravestone Vi farete la pupù addosso appena vedrete Bipi mostro! La trasformazione è completa Da adesso in poi non siamo più i Teen Titans Siamo la Legion of Doom! Ma non esiste già una? Adesso siamo cattivi Se vogliamo un nome ce lo prendiamo Innanzitutto dobbiamo costruire una tana malvagia C'è troppo lavoro da fare, bello Lavoro? Hai dimenticato uno dei lati più belli di essere cattivo Gli scagnozzi Chi è questa gente? Loro sono gli scagnozzi Questi scagnozzi sono davvero dei gran lavoratori Ehi scagnozzo, grigliami del formaggio Grigliane due! Perché non avevamo gli scagnozzi anche quando eravamo gli eroi super? Gli eroi non hanno gli scagnozzi, hanno gli aiutanti E credetemi, è molto strano Tutto questo non è grandioso? Fare quello che vogliamo quando lo vogliamo? Sto aspettando che un'allerta crimine ci rovini tutto Ma non dobbiamo più rispondere alla chiamata Ora siamo noi a farla Allora facciamo un po' di chiamate, belli Allerta crimine Domani a quest'ora tutta la pizza del mondo sarà sostituita dai miei pieroghi e borschi Non la passerai, Lisha Ma certo che sì Non può fermarmi nessuno Lasciali andare e subito, cattiva signora! Neanche per sogno Questi Titans non hanno saputo fermarmi e non lo farete nemmeno voi Questo è ancora tutto da vedere Titans di sesso a posto go! Che forza! Che agilità! Che mani di dimensioni normali Il mio uomo è forte Mazarat Zitri on tinto! Il ragazzo me è formidabile Samarama Shumu! È bellissimo Eccola ragazzo me! Yuba! Alla grande! Titans è di sesso opposto Siete stati fantastici Soprattutto il tuo Grande, grazie Spero di ricambiare il favore Wow È fantastica Accidenti Abbiamo la grandiosità Wow Siamo super forti Mi immaginavo un po' più alto di così Stiamo entrando nella foresta di Trella Lallara Vaga Trelegvehen Trulu Vullu Vullu Trelegvehen Truvruvruvru Truppadupadup Chiamiamola foresta! E ovviamente ora siamo bloccati qui Perché voi non avete seguito le regole del gioco Quindi quando hai detto che il gioco era magico Tu intendevi sul serio? Ma certo! Ci sono i maghi e i draghi Che vi aspettavate? In realtà è stupendo! Possiamo vedere un drago per davvero! E possiamo anche cavalcarlo? Assolutamente no! Questo è il genere di frenesia creativa Che ci ha messo nei pasticchi Ho già ripristinato i Teen Titans una volta! Guardate pure la vostra incarnazione precedente! Ci assomigliamo tantissimo! Ma sono più belli! Le vicende riguardavano lo sviluppo del personaggio Il dramma e i sentimenti Io ero molto più affassinante! Io penso che ero più bello! Voglio vedere! Cosa? Finisce in questo modo? Non esiste una sesta stagione Per risolvere la trama avvolta nel mistero Tu! Hai interrotto il programma! Sei soltanto un mosto! Robin! Corvina! Stella! Dove sono finiti tutti? Mi scusi, signora? Ciao, ragazzi! È tanto che non ci vediamo! Robin! Che cos'è quella cosa? Non è una cosa È il mio bambino Ma nessuno importa nel bambino! Stiamo parlando del tuo taglio di capelli! Ma è solo un nuovo look E adesso mi faccio chiamare Nightwing Crescendo si cambia Così tu e Stella siate finalmente convolati a nozze! No Io e Batgirl Ciao, ragazzi! Ma che ti è successo amico? Una volta eri molto più mitico Relativamente parlando Dobbiamo portarti fuori di qui Andiamo insieme al cinema Non posso Stasera tocca a me cucinare E chi lo dice? È una delle mie responsabilità Fallo ammettere, Cyborg! Questo sì che è un vero incubo! Ragazzi, ragazzi, guardate che cosa ho comprato! Un Robin toscabile! È un Robin minuscolo che si può tenere anche in tasca! E non parla! Urla solamente! Mi piace tantissimo il Robin toscabile! È il mio nuovo migliore amico! E direi anche mio figlio! Ma perché l'hai comprato? Mi sembra una vera scocciatura Se va bene Si può tenere dentro la tasca! E se non gli si dà da mangiare un pellet molto costoso ogni ora Perde energie! E non sa usare neanche il vasino! Non capisco come queste cose siano a suo favore Io farei di tutto per Robin toscabile Sei il mio piccolino adesso! Con Robin toscabile non sono mai solo! Coraggio! Metti il Robin toscabile nella mia tasca! Finirò per badare a questa cosa! Robin toscabile! Scarpe Beh, non posso dire che non me l'aspettavo Ma avremo di nuovo pace e tranquillità Ho schiacciato mio figlio! Col mio senerino! Tranquillo, tranquillo! È nella tasca grande del cielo in questo momento! No! Beh, conosco una cosa che ci farà sentire meglio Robin toscabili sostitutivi per ognuno di noi! Evviva! Proprio così! Una stazione spaziale di combattimento! Guardate! Ho intenzione di infiltrarmi e di distruggere la loro torre prima che il piano vada a buon fine! Ma la torre degli Hive non è troppo bene protetta per provarci? Ho già la soluzione! Che ne dite? Ah! Finalmente hai cambiato il tuo look! No, non ho cambiato... No! Non sai quanto era terribilmente ridicolo il tuo vecchio costume! Già! Non volevamo dirtelo ma era davvero... penoso! Avete frainteso! Bella la tua nuova voce! Quella vecchia era così fastidiosa! Dai, Tens, go! Ascoltatemi! Fate come dico mentre la mia voce stridola vi fa sanguinare le orecchie! Ah! Non cambio costume! Ah! Fingerò di essere un cattivo chiamato Red X e così penetrerò nella torre degli Hive! Red X? Oh! Il cambio di nome lo tieni, vero? Molto meglio dirò! Niente! Sarà permanente! Allora perché dovrebbero lasciarti unire a loro? Quando prenderò il loro componente più grosso e cattivo gli farò vedere! Mi supplicheranno! Sarà una missione veloce! Dentro e fuori! No! Ah! Qui dobbiamo stare in piedi! Poi uno squat e formiamo con le ginocchia un angolo retto! Fermi! Fermi! Tenetela! Posizione! Molto bene, gambe! Adesso colpiamoli! Presa di gambe! Presa quadricipite! Calcio di polpoccia! Atterramento! Crepa di camiglia! Cospita che camiglie! Già! Capitan camiglia! Non ce la faccio! Le mie due gambe non bastano! Eccomi qua! Adesso ne hai quattro? Sei! Otto! Dieci! E' stata una ripetizione di esercizi! Mua! Cosa di domenica! Assista di domenica! Adesso si fermati! Adesso si fermati! Ho! E' stata una ripetizione! Chiara che si fermi! E' stata una ripetizione! Allora!